Nell'ospedale di Minecraft, Flash la sta partorendo E Flash la sta aiutando e riceveranno insieme un bellissimo bambino Flash Gli insegneranno tutti i poteri da Flash, ovvero della super velocità Ma i suoi genitori entrando in una galleria lo perderanno di vista E sarà costretto a passare la propria notte all'interno di una caverna tutto da solo Vi sfido, vediamo quando siete veloci a lasciare like in questo video 3, 2, 1, ora Sì, prego che si muove, lo può fare anche lei, dai Tenga le mani in te, sì Ok, come si fa, dottore? Non l'ho mai fatto, ho paura Aiuto, che male Dai cara, devi spingere e tu preparati a prenderlo al volo Ok, al volo, scusi, ma cos'è? Un tostapane, ah! L'ho visto? Oddio È uscito tipo una fetta di pane dal tostapane Ecco Va bene Ciao Tutto bene? Oh, più o meno Ok, non piangere, ecco la mamma Ciao, ciao piccolino È uscito bene Tutto a posto qui Ok, sì Me lo deve dire lei È tutto a posto Ti so, la moglie sta bene Sì, sì, il figlio, sì Era ovvio che stava bene Già me lo spettavo che ceva Ho questa forza Ma non è un po' troppo grande per essere un bambino? È vostro figlio Voi due siete supereroi Credo, quindi Sì, sì Beh, non è questo strano Ho poi già cresciuto Ok, allora Facciamo Tesoro, tu rimani un attimo agli a riposarti Vi faccio fare un giro al fresco Vi faccio conoscere il mondo Sì, non ho pulito Ok, grazie signor dottore Ok, allora Vedi, questa qui È una finestra Ora andiamo di qua E abbiamo Altre finestre Qui c'è una porta Vedi, questa è una porta E questo è l'esterno Il mondo La natura L'aria fresca Senti Eh, che ne pensi, piccolino? Non so, per caso Mi fai scendere Ah Come? Perché parli? Ok Ho detto farmi scendere Ok Ok C'è il beccanone? Sì Ok, ok Ma Giù A posto? Sì Oh Oh, ma Fai già camminare Oh, sì C'è camminare Papà, guarda Oh Ciao, piccolino Eh, tesoro Guarda, Giorgio cammina Eh, beh, direi Noi siamo E parla pure Ciao Ciao Beh, è veloce A imparare Visto che siamo Fles Ah Ciao, piccolino Sì Io Vabbè Diccio Guarda, non c'è C'è Sono veloce Sono veloce Sì Sì Oh mio Dio È così strano però vederlo Anche se so che è mio figlio È normale che sia così veloce Appena nato Hai visto? Sì, lo so Oh, sei bravo Sei bravissimo Più veloce Più veloce Più veloce Più veloce Allora Vuoi provare ad andare veloce? Sì, andiamo Più strada Devi Devi correre più veloce Semplicemente Devi muovere le gambe Più velocemente E non ce l'ho fatto Devi impararti Devi provare Ok, ora devi imparare Praticamente devi concentrarti Sulla velocità Sulla velocità Sì, prova Sì Da cavolo Oh, attento, attento Prima che vai a sbattere Devi imparare anche a fermarti Perché sennò Già piano piano sta imparando a correre Veloce Ok, va bene Ci provo Ok, attenzione Mi raccomando a fermarti Uno Prova Due Tre Vai, vai Sì Sì Aspetta, mi carino, non di qua Basta, basta Fermati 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 No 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 Oh, cavolo, piccolino Ti c'è fatto la bua Un po' Oh, fai vedere qua Oh, guarda Aspetta, ti do un vaccino Che ti passa tutto Mua Senti Eddie È passato tutto adesso Ora mi sento molto meglio Oh, meno male Allora, devi anche imparare a fermarti A frenare Ah No, ecco Quando imparare a correre Come la luce Beh, diciamo che schiamparsi contro un muro Farà un po' male Ok Quindi devi stare attento E impara a fermarti Ok Ok, piccoletto Ora ti faccio imparare Un'abilità molto carina Vieni qui sopra Sì Allora Non solo possiamo correre Per la strada Ma noi possiamo anche correre Per i parazzi Oh, palazzi Ho detto parazzi Palazzi Wow Sì Allora Guarda Guarda E poi riprova Vedi Così Puoi correre Intorno Wow Vuoi che ti dà una spinta Piccolino Sì mamma Vai Ok Ok 3, 2, 1 Vai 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 No Tutto bene Io ne faccio un po' la bua Eh, va bene Hai il corpo più resistente Quindi Beh, diciamo che saresti morto normalmente Da quell'altezza Però noi siamo più potenti Ok Vuoi provare? Sei bravissimo Piccolino È tutto ok Vieni, vieni Dai, però stai attento E non farti la bua Va bene 3, 2, 1 Pronto? Questa volta senza una spinta Vai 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 Corri, muovi le gambe Le gambe Vai Muovi le gambe Le gambe Corri È partito Io sono riuscito Guardatevi Ma dove sei? Guardatevi Oh Oh, non so Faccio un sceltone ora Eccoti Oddio Oh Oh Bravo È bravissimo Ok Sperdami Bravo L'ero cascato Ok Piccolino Sei davvero bravo Stai imparando Come un vero flash Davvero in fretta Un vero flash Sì Ora dobbiamo imparare Anche a andare Alla velocità della luce Però penso Devi crescere un pochino Per quello Sì Quello mi sa di sì È molto difficile Controllarlo Tranquillo Tranquillo Diventerai super forte Sì Più forte di noi due Ah Ti è fatta sera Eh sì Dobbiamo andare a nanna Passiamo dove c'è il tempo È pronto tesoro? Ora andiamo per la prima volta a casa Ok Così per la nanna Va bene Esatto Tieni eh Seguici Sì Vieni in strada Ora tutto dritto Verso la galleria Sei pronto? Va bene sì Uno Aspettate È pauroso No Non è pauroso Piccolino Stai tranquillo Sei pronto? È la galleria È buio Tranquillo Con la velocità della luce Diventerà Luminosa Esatto Ok È pronto? Ok andiamo Sì 2 1 Via Via Corri Corri Non voglio Non c'ho No Mamma Papà Dove siete andati? Oh cavolo Non la voglio andare lì dentro Non mi piace No No Cosa posso fare? Devo fare qualcosa? Devo fare qualcosa? Penso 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 Perché non sono veloce Quanto a correre Come pensare? Andiamo dall'altra parte Magari Magari È la stessa identica cosa Oh no No Non è per nulla È la stessa identica cosa Ma lì non si va da nessuna parte I lavori sono ancora in corso Ok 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 posso Lì c'è una foresta Aspetta ma se vado da sopra Se vado da sopra Magari l'incontro Proviamoci Dove essere più veloce però Non mi sento tanto veloce Ok andiamoci da sopra No No Non ho spoccato a nessuna parte Magari sono qua Mana ci sono Cavolo Mamma Mamma papà No Uffa Cosa Una caverna Posso passare la notte a qua Magari Ok ci provo È qualcuno È qualcuno Oddio E c'è una casa Sì ci sono altre case Qua ci vive qualcuno Oh Mangiare Mangiare Sì Ok Ora mi faccio Il pane Dove è lo crafting table Perché Qua non c'è Una crafting table Oh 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 Eh sì Alla fine Poi ho detto Cosa Era tutto uno scherzo Che scemo Sì dai Ho a casa delle cose Veramente buone da mangiare Fai vedere Dove l'ho messo Dove Oh grazie C C E vai Ragazzi E Mangiare Dove siete Oh ciao Ciao Zoe Come state ragazzi Avrei sotto il mio grano Zoe Il tuo grano Ma che cosa No Io ero a casa mia Frano Frano Boh io sono stato con te Elox Quindi non sono stato Che cosa è qualcosa Una Ferrari Una Ferrari Non me la posso permettere Ma era azzurra Una Ferrari azzurra È più carina rossa Poi Gosti del cavolo Chi l'ha presa Oh senti È più Vabbè Ferrari È blu è brutta Ferrari Dov'è finito Chi è Oh non lo vedo Era veloce Sono già andato Eccolo Eccolo Una Ferrari Una Ferrari Ehi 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 Ferroni No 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 Tranquillo Oh Cos'è un bambino Non tremore piccolino Non è una Ferrari È un bambino Dai sali Sali Tranquillo Oh cavolo Mi ha rotto un blocco vicino Oh ma quanto sei carino Certo saresti stato più carino Se fossi stato rosso No no tranquillo Non ti facciamo nulla Veniamo in pace Eh sì veniamo Dai tu vieni in pace E appunto Ma perso Ma papà Ma papà Ma papà No Poverino Peccato Ma come si chiamano? Non lo so Erano andati in un buco E sono spariti Ma come si chiamano? Eh Flash Flash Che nome è Bush Aspetta Mi ricordano qualcuno Eh infatti guardate come è vestito Vabbè sarà un cosplay Oh mio Dio Ma è un figlio di Flash Ma stai scherzando? Ma non è visto come correva Ancora più carino così Oh ciao Oh cavolo Tranquillo Che ci fa allora il figlio di Flash qua? Tanti si sia perso Oddio Perché non corre con i loro genitori Eh ragazzi Cioè io Io ho sempre voluto diventare velocissimo Quindi Quindi tu puoi insegnarmelo vero? Cioè tipo Me lo insegni? Eh Elox Cono veloce Elox Posso fare Tanti appuntamenti No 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 Una sola serata Elox Sarò tipo un ricero Ma che cosa vuoi fare? Sarò tipo un criseto Un criseto Elox Elox Ecco quel coltello Elox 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 Vieni qua Aiuto C'è un maniaco Che vuole Mettere il coltello Di caprucci Elox Aspetta Elox Filmo Disegnami tutto Disegnami tutto Mio maestro Elox Ma dove cavolo è? Basta Dai Dai Non puoi scappare Oh che cavolo Oh tranquillo Piccolino Lascialo stare Appunto Dai Certe volte Pensa troppo E la sua gestolina Fa boom Esatto È troppo stupido Eh sì Ma voglio essere Veloce Oh quanto sei carino No Oh piccolino C'è fame Dai andiamo Quanti anni hai? Oh E io sono andato ieri Cosa? Andato ieri No No Significamente impossibile No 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 Secondo me calcoli No non è possibile Vabbè senti Allora piccolino Ehi Ehi come vuoi ti permette Ma ti smetti di pensare a queste cose Cioè pensano a te stesso Pensano a più in grande Che cavolo Io non penso a te stesso Io non penso a te Io penso solo a me Cosa? Sì Sono un po' Non è afferrato No Non smetti di pensare in questo modo Ragazzi Vabbè Ci stava Ti trovo una fidanzata No non ne cerco io Due No Ragazzi però che cavolo Lì stavo dando la pappa Ma che ho fatto io? Allora piccolino Dicevamo ti dà la pappa Un esame del salto No cosa vuoi? Posso le carti Ma che schifo eh Ma datti una regolata Dica che ti dà la velocità Così stupido Dai Lo faccio bollito Allora Mangiamo la pappa Vieni andiamo in un posto più sicuro Allora Ok Gigi È meglio stare qua da giochi Quei Gigi erano E non sono di quei Gigi Sì sì Abbastanza Allora Dai Vuoi essere aiutato per mangiare? No Ci riesco Però io voglio mamma e papà Oh piccolino Lo so Ma non ho idea di dove trovarli Mi dispiace tanto Come posso fare? Devo andare da qualche parte Dovremmo parlare con la polizia Magari Magari ti trovano Non so Ma chi è quel tizio? Non lo so Sono un po' cieco Fermi tutti Dattemi tutti i vostri averi Ok Ok Benvenuti Solti Voi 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 Cazzi Scusa Mi chiedi un attimo questi Ah Si è messo a utilizzare Scappa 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 Scappiamo scappiamo Aspetta perché io non so Vedo se è fatto a te Caccia Voi tranquilla Io ci so Dietro Dobbiamo andare Dalla polizia Dalla polizia Vero Andiamo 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 Aspetta sono lenta Andiamo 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 La madre della polizia Dio Allora io le ho detto Che non mi interessa nulla Del suo lavoro E che non potete Darci assistenza subito Dovete farmi parlare Con il direttore Io sono Flash Io ho un'autorità suprema Sono un supereroe Riconosciuto da questo stato L'avete rubato Lo so Lo so che l'avete rubato Perché il nostro figlio Fatemi parlare con il direttore Questa è una violazione Dei diritti Zitto tu Ho una violazione Aspetta figlio Lo stiamo parlando Di una cosa importante Sì esatto Zitto un attimo Allora Che poi il nostro figlio Devo trovare il mio figlio È il mio figlio Questo Figlio Cosa ora Come stai Che fine hai fatto Non sono più entrato Nel tunnel paurosa Perché mi spaventavo E sono rimasto indietro No Dovevi starci indietro Mi spaventavo Dai la prossima volta Allora Flash ti tiene Cioè papà Ti tengo la mano Oppure ti porto in braccio Va bene Va bene Mamma e papà Papà Piccolino Ma avrai fame Adesso No in realtà È una ragazza Mi ha dato il pane E questo La zuppa Oh Meno male Dovremmo ringraziarla Sì Sì Come si chiama Sai dove vive Magari Gli portiamo i nostri saluti È proprio qua dietro Aspettate un attimo Dovrebbe essere proprio qua Lei in teori Andiamo Ah È lei Signorina Cavolo Non voglio No Signorina Mi risponda Cavolo C'è la polizia qua Proprio davanti Aiuto Ti faccio un passaggio cardiaco Io Si riprenda Signorina Io mi lavo le mani Perché mi stavo seguendo me Forse mi dovrebbe Forse mi sembra Buono Riesco a correre al contrario Io pure Ma che fai Io quando torno qua Io Riesco a correre al contrario Hai visto quanto sono veloce Al correre al contrario Fermo Non è questo al momento Boccia Oh Cavolo Sta morendo Oh Vabbè andiamo allora Dai Voglio andare a casa Non l'ho ancora vista Cosa abbiamo tirato fuori tesoro Andiamo Che sostro Questa volta mi infilerò bene In quel cavolo di tunnel Passi Mi sono dentro le scatole Bene Ok All mia via Cosa Dovrei andare a soccorrere Quella ragazza No Devo andare Dentro il tunnel Ok 3 2 1 E Ci provo E ahhh